Ciao ragazzi, benvenuti e benvenuti sul mio canale, io sono Magnus, ritorniamo sempre qui con Injustice 2 Abbiamo fatto la nostra scelta tra Superman e Batman, ho optato per Batman Ora dovremo vedere che cosa succederà Ma prima di andare ci diciamo come al solito ai saluti e partiamo in successione con Alfredino Loretino, Lorenzo652 e Andrea Loretino il carretto Bro, spero che questa avventura vi stia facendo, naturalmente come al solito vi invito come sempre a mettere un bel pollice in su, un bel commento e un bel mi piace So che non vuoi farlo Non credo Fermati Clark, è finita Ammazzo Buon camisa ragazzi Dai, ha come infatti da parte Arthur, non farlo Non devi seguire Clark, io non seguo nessuno Non hai mai compreso Atlantide, Bruce Siamo un popolo antico, con un innato senso della giustizia Appunto Ecco qua Ma vedi, te l'ha detto io, non mi segui Ah, ma iniziamo con sto ferro Che giochi come quelli che giocano online Ecco qua Ok, da dietro va bene Ah Stop Che facciamo sempre sto Aiaiaiaia Ok Mo' vediamo Mi hai rutto Da una bella testata E andiamo Dai, dai, dai Dai, che palle Ok No, non vale così Ok No, questa l'avevo attivata Ecco qua Vedi che fa la fine così funziona Vai Fai il buono No E non è andato in porto una mazza È andato in porto Ormai non c'è più tecnica Sei nostro, acqua meno Aspetta che adesso Eccolo, trova arriva No Dai, che stiamo in vantaggio Ok, vai Ok Ok Sei con l'acqua alla gola Mo' vediamo Aspetta Vabbè, la cosina non vale però Aiaia Aiaiaia Guarda perché c'è il computer a favore Ok Oh, last minute ce l'abbiamo fatta Resta giù L'Atlantide non può restare ancorata al passato Ancora Porca miseria Sono stanco di combatterti, Arthur Batman sapeva che l'avrebbero tradito Dobbiamo andare Non hai via di scampo Non hai via di scampo Aiaia Ma siamo più pistelli che ne sappiamo volare O meglio O meglio, quasi Eh, giustamente Torna nel kandakadam Non so se il gioco è pilotato Non so se il gioco è pilotato Vai No Allora, per adesso vi dico che blackout a me è scasso Ok Ok Se il gioco è il gioco è il gioco Ok Aiaia Aia Aia Oh Cioè questo stava perdendo Ormai l'avevamo quasi becchiato Vabbè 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 Ma tanto Se l'alzo All'altra parte Stai quasi schiattando Però ha recuperato Giador Vai Giador Vai È morto Tutta quell'antica saggezza Sprecata Su questo c'è ragione Mi stanno seguendo Conducili alla caverna Polchia miseria Ma c'è anche un parcheggio a destra Batman Tutto a nuova E quindi che facciamo Per l'ultima volta Bruce Niente più segreti Niente più intrighi Intrighi? Non ho alimentato io Le peggiori paure di Clark A Wonder Woman Però è forte Per la pace Kala aveva bisogno di acciaio Non di compassione Ma non hai portato la pace Hai iniziato una guerra Ok Attenzione a Guadalu Perché si attacca Con sta cavolo di frusta Incomincia a romperci le palle In continuazione Anche a dritta distanza Quindi non riusciamo a fare Parare di niente Vedete? Ok Non ti fa bloccare Non ti fa bloccare Sì però Io avevo beccato il coso Non vale là Perché l'avevo beccato Perché non me lo dai Sto schermo Scusate Niente Ora non mi fa beccato Schermo Ok Aiaiaiaia Ok Almeno stiamo in vantaggio Troppo lontano Troppo lontano Troppo lontano Avevo detto io Poi non capisco perché Quando stiamo vincendo Tre colpi loro E ci ammazzano Inizio Se il contano Non c'è per una massa Eh no Mi dispiace per te Ma giocherò così Giocherò Giocherò facile Ecco Visto Ultimo cacci la fusta Corrotto Clark Tu l'hai ostacolato Che va arriva Ma va Abbiamo perso Dai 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 Ok All'angolo No Ma che culo Che c'hai Ok Speriamo Oh Hai ammazzato Combattiamo insieme Come ai vecchi tempi Entrambi sapevamo Che sarebbe finita così Ricordi la notte Che mi confidasti Che loi Sarai incinta Avevi capito Ancora prima Che parlassi È un bel ricordo Ma di un'altra vita Ho nostalgia Di come eravamo Anch'io Meno male Questo è un bacio Praticamente Arrenditi Bruce Non puoi vincere Ormai dovresti saperlo Clark Io non mi arrendo mai Vediamo Attenzione perché L'ho vista abbastanza veloce Super Ecco Ah no Non me l'hai fatto Aia Scambi di Aia Ok Fa il bravo Fa il bravo Pensavo di averlo parato Eh Poi te la sei già giocata Eh Superman Ok Potresti dare anche un vantaggio a noi Perché non ci dovremmo rialzare Ecco Hai visto Dai Facci caricare pure a noi Allora il giochetto mi è piaciuto Però non è statica una mazza Che mazzo Che mazzo Che mazzo Oh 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 Vabbè Io non mi arrendo mai Attenzione che Super me lo vedo Un tantinello Veloce Vabbè Mi sembra che forse Vabbè Questa moto Bella Pensavo la perdesse In mano E invece L'ha messa in Pilotazione Aia Dai che stiamo in vantaggio Dai che stiamo in vantaggio Dai Ah iniziamo con gli attacchi a lontano Fregato Ok Non smetterò mai Tanto questa la perdiamo di sicuro Hai visto Non hai i dubbi Dovevi farlo recuperare No Ma Tanto ormai Sono troppo forti Almeno così pare Aspetta Ok Meno male Perfetto Diciamo che ci siamo scambiati il cazzotto di prima Cioè Tutti e due morite No Chi arriva adesso Supergirl Eh Ma Sarà fuori dai giochi per un po' Mi dispiace cara Per cosa? Per non averlo salvato Ok Chiara Ora è sicuro Anche senza i miei poteri La zona fantasma Non mi tratterrà Tornerò Saremo pronti Ah Batman mi fa morire Beh Devi andare Vorrei Eravamo una famiglia Cara Lo siamo ancora Spero che un giorno Lo capirai Stai bene? No Questo simbolo dovrebbe infondere speranza Ma la gente ora lo deve È la persona che lo indossa A conferirgli un significato Io e Clark Abbiamo fondato la Justice League Per proteggere le persone Non per controllarle È questa la verità Forse il mondo Ha di nuovo bisogno di noi Benvenuta Tra le persone fidate Eh Oh Come mai Dimmi quel para Porca miseria ragazzi Questa serie è stata Veramente figa Mi è piaciuta Soprattutto la storia Sapete benissimo Che io vado Molto più alla storia Che la fase Di combattimento È stata poco seguita Però vi dico la verità Me l'aspettavo Me l'avevate anche chiesto Però Mi aspettavo Che non sarebbe andato Un gran che Però vi dico la verità Mi piace un casino La storia Tra l'altro Poi vi ho già detto Che proverò a fare Le classificate Non è che proverò a giocare Proverò a proporvele Se vi fa piacere Ne portiamo degli altri Magari proviamo a scalare Perché vi dico la verità È difficilissimo Ricordarsi tutte le mosse Quindi bisogna prima livellare Il personaggio Piazzare un po' Un po' di equivaggiamento Per renderlo più forte E poi successivamente Iniziare a fare Le classificate C'è una marea di gente Ragazzi Una marea Si bara in continuazione Vabbè Naturalmente Come al solito Invito come sempre A mettere un bel pollice su Un bel commento E un bel mi piace Fatemi sapere la vostra Vi trovo sperare Come sempre Questa è la visione L'uomo di commentare Se ti piace Non ci vediamo Se la prossima video E bye bye